Grazie a tutti. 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 Reds... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il gioco il gioco il gioco il gioco il gioco. Grazie. One minute left in the half. Red 6 is over. Red 6 return to play. Set. 3, 2, 1, ball free. Red 2, red 4 return to play. 15 seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.